La canzone di Alex Britti, 7000 caffè nella versione di Giuseppe Castiglia. Pronto? Oh, Mario Fabio! Oh, Jonathan, buongiorno. Mario, come siamo, mare? Oggi siamo un po' persi, effettivamente. Siamo troppo persi, mare, troppo consumati. No. Noi qui dalle nostre parti pessi soltanto, dalle vostre parti non saprei, sinceramente. Vai, mi stai calando una cona, prendi su, mare. Direi che ci stiamo difendendo bene oggi. Ma poi a casa mangiati? No, io per quanto mi riguarda no, penso di no. Forse il signor Castiglia sì, però, perché lui... Vai, tu mangi magari a casa, mare, animali. No, ma non lo so. Non male. Saranno affari suoi, però sai, io so che è uno di quelli che ci tiene, insomma, al sedersi a tavola, allo stare insieme, eccetera, eccetera. Ieri sì. mi consumai, mare, con una cosa che dirissi, mi consumai. Con che cosa? Io ho fatto che dirissi che proprio da Grecia. Sì, l'ho mare, capito. L'Olimpo. Mare, oggi è per tu vai a scuola a fare i professori mazzicao. Dissi, Jonathan, vieni qua, interrogato, mare. E te lo spiego io, perché il professore probabilmente anche lui ascolta alla catalla, capito? Lui è troppo perso, mare, peggio di Uaci. Avrà saputo tutte le indiscrezioni che tu hai raccontato ieri, quindi devi stare attento. Parlami di Ulisse. Ecco, sì. Dici, io veramente Ulisse essere a casa sto momento. Comunque Ulisse era un navigatore mare della Grecia. Della Grecia. Dove si trova la Grecia? Ci dissi mare dopo San Bercio Clarenza, mare. Che poi più lontano di San Bercio Clarenza. Che non è sbagliato, voglio dire. Più lontano, mare. Ci mancherebbe. Questa volta mi sento di prendere le tue difese. Ulisse, mare, era per i veri con la bacca, sì. mare, che era in giro che cercava traffici storici, capisci? È giusto, traffici storici. Ulisse, mare, era in tipo giusto, mare, era in tipo troppo consumato. Un giorno, mare, arrivavo qua nella riviera dei Ciclopi. Sì. Mare, hai visto che c'era una grotta che era enorme, mare, ranni. Enorme, sì. Mare, c'è si ude incia. Sì. Mare, c'era, mare, tutti questi ranni, no? Sì. Sì, professore, era la grotta di Polifemo. Esatto. Sì, bravo. Sì, professore, che sogno scemo. No, tutti siamo stati all'Ede in mare. Tutti l'abbiamo vista fotografia di Polifemo, mare. Ci siamo scemi. Basta, a un certo punto Polifemo non c'era, e allora visti c'è un mare, visto che c'era una specie mare di gregge, di pecore. Sì, esatto. E poi c'era tutta l'uva. E poi in mare c'era tutta una cesta enorme. Sì. Ma di prodotti vegetali. È vero, perché c'erano delle erbe, delle spezie. Mare, ma soprattutto erbe. No. Mare, arrivava un amico di Ulisse, sì. Ci dissi, mare, scippava una vela. Sì. Da navi. Chiamiamo Allicapasticus. Allicapasticus era dalle origini, certo. Un Allicapastice greco. Certo. Mare, ammughiamo bella situazione, no? Con una vela. Bravo, mare. Porca miseria. Ma cominciano a fumare, in do tempo si arriva io. Sì. Mare, Polifemo. Sì. Appunto come c'è siccome Polifemo era troppo perso, sì. Io ci stavo mettendo per l'ingondo a due amici di Ulisse. Ulisse di quanto ci stavo, mare 8, mare 8, Ulisse, mare 8 a Polifemo di no, mazzo. Certo, ci sarà rimasto male. Mare Polifemo ci si, mare, con cui stiamo andando, mare, come occhio. Ma chi è sto ciauro? Chi mi sta rifumando, mare? I miei prodotti mare della terra. E allora? Allora Ulisse ci si, mare, fatti un tiro anche tu. Polifemo, mare, acchiappava Ulisse, lo tagliavo un po' di vicino, ci dissi, mare, ma chi si, lo faccio di mai con Douglas? Mare, ci faremo facci di mai con Douglas, Ulisse, mare. Ci dissi, comunque, fammi fare il tiro magari mia. Esatto. Mare. Polifemo, mare, non l'avevo capito, io si faceva insalata con Debba. Mare, come c'è figlio, mare, ma zio, non capivo più niente se dormiscevo, mare. Quando sono svegliato, ci si carusi, saporiti, vado dare 5 pecore ogni grammo, mare. 5 pecore a grammo, non che lo sai come mi finisci. Sperimentò la prima bilancia di precisione. Mare, Ulisse ci dissi, mare, facciamo una cosa, tiriamoci pecore a grammo, mare, tu chiudi un occhio, mare, gioco Polifemo. Guarda, un mazzo, già cominciamo a lasciare i curi di pecci, scogli, faraglioni. Esatto. Ulisse scappava canavi, e mentre che scappavano non si accorgevano che c'era una uccia isola e c'era mare la magaciccia. Esatto. La conosce la magaciccia, certo, mare. come no? La magaciccia è parente Lazzarosa, mare, che dei panini. Circe, come attraccano canavi, sì. Ulisse scendeva la magaciccia e ci disse, com'è lei, com'è? Con gli ustero o con l'ambuglia? Io ci dissi capocchietta, mare, ma che ciccia, mi chiama un amico di Ulisse, lo chiamavano Torio Poco, cucinavo e ci feci mangiare a Ulisse.
Ulisse e poi scappavo, ma dopo tutto chi tu che aveva mangiato e chi tu che aveva fumato, ma le sindeva le sirene, le famose sirene da ieri. Esatto. Ma erano chi da finanza, costavano 5 anni, capisti? Esatto. Allora Ulisse ha deciso, dice, ma rivoglio un mare a Itaca, che c'era sua moglie Penelope, pare che faceva la tela, scusava a Baranotti, se accusevo io anno, perché c'erano tanti pretendenti che la volevano come moglie, no? Certo, ci mancherebbe. E si diceva te la do, non te la do, te la do, non te la do, scusava la tela, male. E beh certo. C'era magari in figlio, male, si chiamava Telecom, che era messo nei telefoni. Si chiamava Telecom. Non proprio. Vabbè, era comunque pur sempre un nome di una TV privata. E poi c'aveva mare Ngani che si chiamava come condizionatori d'aria, mare Argo, ma come chiami? Mare Ngani come condizionatori d'aria. Allucinante. Mare come si ricucchiva? C'era una casa china di froci, mare che volevano il suo cucchieri. Mare Ulisse ci dissi, mare ad esce di sta casa. Perché nunca lo sai come finisce questa giornata. Mare il professore è arrivato dopo, mi mandavo posto, mi dissi mare non ti metto uno perché veramente mi affronto. Guarda, mi permetto di dire che il tuo professore è veramente un incompetente, perché io sulla storia del genere ti avrei messo 20, non 10. Mare, messo 20. Siamo troppo vesti, ma passo troppo scarsa a scuola, mare. Lo so. Ma tu non conosci il nudo che può dare ripetizioni, mare. Allora ascoltami, secondo me tu sei un incompreso, te lo dico sinceramente. Io sono un incompetente, mare, no, io sono sicuro. Vabbè, questo lo abbiamo capito, però in questo caso sei stato veramente un incompreso, perché secondo me tu la storia l'hai raccontata benissimo. Era giusto, mare. È giusta, è giusta. Mare, sai chi dico? Sì, ti ho perso di via, mare. Sì, troppo consumato, mare. Saluto il tuo spacciatore, mare. Ciao Jonathan, in bocca al lupo per tutto, ciao.